Ya, ¡Mario! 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 ¡
Sì,
Adesso da lì. Thank you.
Via!
Thank you.
Vai, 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 vai
Occhio, scusa. Thank you.
Thank you.
Guardavo di notte, lo guardava solo domenica. Si appunto di prima, passa sul vertice! Andrea,
Un po' più dietro dal palo, Anti. Un po' più dietro, Anti. Dai, Andrea. Arbitro. Sul destro!
Thank you.
Grazie a tutti.
te, orienta. Go!
anche i tali qui. Bravo,
Thank you.
Costa Cana.
Thank you.
ragazzi. Stiamo risposto, non lo dico.